La Battipagliese ha ufficializzato il tesseramento del calciatore Gennaro Simonetti. Nato a Napoli il 30 agosto 1985, Simonetti è un difensore che ha vestito le casacche dell'Ebolitana Calcio, della Fragolese, del Giuliano, Sansevero, Gladiator, Puteolana, Lanusei, Ponsacco, Città di Scordia, Afragolese, Pimonte e Lupa Roma. Il calciatore è già a disposizione del tecnico.